Марина Цветаева, мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами. Что никогда тяжелый шар земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Мне нравится еще, что вы при мне спокойно обнимаете другую, не прочите мне в адовом огне, горит за то, что я не вас целую, что имя нежное мое, мой нежный, не упоминайте ни днем, ни ночью в суе, что никогда в церковной тишине не пропоют над нами «Аллилуйя». Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная сами, так любите, за мой ночной покой, за редкость встреч с закатными часами, за наши дни гуляния под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я больна, увы, не вами. Марина Цветаева, mi piace. Mi piace che non di me ti ammali. Mi piace che non di te mi ammalo. Che la pesante bolla della terra stia sempre salda sotto i nostri piedi. Mi piace quest'essere pagliacci, privi di freni e giochi di parole, e niente vampe calde del rossore se i gomiti si sfiorano per caso. Mi piace poi che pure in mia presenza ti lanci tra le braccia di qualcuna senza augurarmi le pene dell'inferno se bacio l'altro che ti sia d'accanto, che il dolce nome mio, mio dolce, non vai dicendo senza una ragione, che nel silenzio di una chiesa mai di noi c'è chi urlerà «Viva gli sposi!». Io ti ringrazio col cuore e con la mano, perché tu stesso, senza saperlo, mi ami. Per la serenità di tutte le mie notti, per quegli incontri rari al tramontare, per noi che non vaghiamo mai alla luna, per il sole che sopra noi non splende, perché, ahimè, tu non di me ti ammali, perché, ahimè, io non di te mi ammalo. Marina Zietaeva, il balcone. Giù per lo strapiombo, in polvere, pece in pace. Condire sempre con lacrime di sale avanzi di amore umano. Balcone, tra scrosci salati catrame amaro di baci. Sospiro sfrenato dell'odio, in un verso, riprendere fiato, e questo gualcito nella mano, cos'è? Cuore o straccio di tela? C'è un nome, Giordano per questi fradici impacchi,
Sì, perché la lotta con l'amore è selvaggia, spietata. Salto dalla fronte di granito, fiato tirato, nella morte. Marina Tsvetaeva, Rastajanie. Rastajanie, vjorsti, mili, nas rastavili, rassadili, чтобы тихо себя вели под разным концам земли. Который уж, ну, который, март, разбили нас, как колоду карт. Марина Цветаева. Дистанция версте милья. Distanza, verste, miglia. Ci dispongono, dislocano, perché quieto sia il nostro contegno, su due lembi estremi della terra. Distanza, verste, spazi. Ci distaccano, dissaldano e disgiungono, crocifiggendole due mani. Non sapendo che fossero una lega di ispirazioni e tendini. Non ci disanimano, ci disseminano, distanziano, mura e fosso, ci disperdono come aquile in congiura, verste e spazi. Non ci discordano, ci disgregano, per tuguri degli slarghi terrestri, ci distaccano come orfani. Qual era poi, qual era? Marzo? Spezzati, distribuiti, come un mazzo di carte. Marina Tsvetaeva, versi al figlio. Né alla cieca, né a caso, a casa. Vai, figlio, nel tuo paese, contrario di tutti i paesi, vai dove tornare indietro e andare avanti. Per te specialmente che non hai mai visto la Russia. Ragazzo mio, suo, della Russia, suo oblio, ricordo più perso. Mai più portare una culla manciata di terra, di polvere, cenere, in mani tremanti. È questa la Rus, devi onorarla. Da privazioni mai provate, fuggi a perdita d'occhio, occhi di tutti i paesi e da tutta la terra. I tuoi così azzurri, dove sprofonda il mio sguardo, rivolti alla Rus. Non abusiamo delle parole. Per gli avi, Rus. Russia per noi, per voi che date luce alle caverne, un appello, urs, inappellabile. SOS nel cielo vuoto. Noi saremo chiamati. Vai figlio, vai a casa, vai avanti, nel tuo paese e tuo tempo. Via da noi, nella Russia, di voi, nella Russia, di poi, nel paese domani. Nel paese dove io mai, nel paese venturo, ma non mio, futuro. Marina Tsvetaeva, minuto. Minuto, passante, passato. Congedo amanti e passioni. Quanto domani mi verrà rubato? Lo getto via con le mie mani. Minuto. Pretendi, presente. Misura che froda sul peso. Ma attento. Non comincio mai nel tempo ciò che è finito. E tu menti, minaccia,
rincuora i malati di morbo decimale, gli eterni minorenni, miseria, minuzia, chi sei per spicciolare il rame? Crinale dell'anima viva? Secca, sabbia. Il re di tutte le ricchezze non ebbe più glorioso regno della scritta. Passerà anche questo. Sull'anello. Lungo via aritroso, chi non ha provato la vara vanità delle tue arabie di quadranti? Lo strazio di pendoli e lancette. Minuto. Finzione. Finito. Fantasma di futuro. Falsità che trita in polvere, poltiglia di rifiuti, elemosina alla vita, smanio di lasciare il mondo che spacca i secondi, il rintocco che strappa le anime, dove scandisce il mio eterno, l'eterno mancarsi dei minuti. Marina Tsvetaeva, tentativo di gelosia. Ditemi, come va con l'altra? Meglio? Meno grane, eh? Mano ai remi, vana linea costiera s'assottiglia, scompare la memoria estrema di me. Isola fluttuante per cielo, non per mare. Anime, anime, sorelle, anime, amiche, mai più amanti. Come vi va con la creatura semplice, senza divinità? E poi, voi sceso dal trono, voi che avete deposto la regina, come vivete? Non c'è male? Non più beghe? E bevete? Quanto adesso? E la cucina? Il dazio della mediocrità immortale, come lo pagate, poveretto? Basta con le scenate, con gli eccessi, cambio casa, vado via! Con la qualunque, come state? Di che vivete voi, mio eletto? Mangiate? E dopo pranzo un sonnellino? Non lamentarti quando sarai sazio. Con il simulacro, come state voi che avete dissacrato il Sinai? Come vivete con la donna terrestre? Per la costola vi piace? Non vi frusta la fronte, la vergogna, la briglia di Giove vi dà pace e la salute, i nervi, senza problemi? A letto, tutto bene? L'immortale piaga della coscienza, come la curate, poveretto? Come vivete con la merce da mercato? Troppo cara la vita, vi assilla l'alto prezzo. Dopo i marmi di Carrara, che ve ne fate del tritume di gesso? È in pezzi il dio scolpito nell'argilla. Come ci state con la milleunesima, voi che avete conosciuto Lilith? Già v'annoia l'ultima trovata della moda, sottratta all'incantesimo, dite come ve la passate con l'umana, senza il sesto senso? In coscienza, sei felice? No? In quel disastro senza dei, come stai, amore? È dura? Sì? Come per me con l'altro?